Eccoci anche quest'oggi insieme, cari telespettatori, supportati, lo vedete alle mie spalle, ma lo sapete, visto la giornata, dallo SPCGL Veneto, che quest'oggi si coniuga in SPCGL Padova, ma parlerà a titolo esemplificativo perché il territorio prescinde, e poi parleremo con la nostra esperta parleremo di pensioni di invalidità, parleremo di tutti gli aiuti che possono essere dati alle persone che hanno dei problemi. Adesso capirete meglio. È una questione abbastanza complessa ma anche semplice. Semplice perché ci sono dei dati di fatto che vengono accertati, che vengono valutati. Complessa perché, come sempre, le cose necessitano di un iter, di una certa burocrazia, di procedure che devono essere seguite. Ma per questo c'è il sindacato, perché allora voi vi recate agli sportelli più idonei, che adesso vi verranno spiegati, e potete assolvere a queste incombenze senza commettere errori e ritardi, perché ci sono anche dei termini abbastanza categorici. Allora, chi c'è con noi quest'oggi? Ben ritrovata Antonella Franceschin, segretaria SPCGL Padova. Buongiorno a tutti. Ecco, ben ritrovata. Ben ritrovata Ivana Fogo del Dipartimento Sociosanitario dello SPCGL del Veneto. Grazie. Buongiorno. Anche a lei. E insieme ci faranno questo quadro. Anziani invalidi, quali aiuti? Quali aiuti, Ivana Fogo? Sì. E chi sono gli anziani invalidi? Perché poi anche la valutazione dello stato di salute è importante, è determinante. Sì, è determinante. Sì, noi abbiamo pensato, insomma, di entrare in questi temi che sono complessi, ma che riusciamo anche per dare qualche indirizzo, per dare qualche informazione semplice. Poi naturalmente le nostre sedi, alla fine, insomma, vedrete nelle slide che abbiamo preparato, ci sono tutti gli indirizzi, tutti i numeri di telefono, sia delle nostre sedi SPI ma anche del nostro patronato INCA, che poi, insomma, Antonella spiegherà anche molto bene. E ci siamo resi conto che in effetti degli aiuti ci sono, ma che la gente non sa come fare, non sa che ci sono, e quindi è bene che noi cerchiamo, insomma, di far passare l'informazione. Oggi tratteremo soprattutto la parte che riguarda, si parte dall'invalidità e poi, insomma, vedremo nella slide perché da quello si deve partire. Poi vediamo, ci sono oggi in particolare, insomma, poi è quello di parlare dell'indennità di accompagnamento, pensioni di invalidità, ma faremo anche una trasmissione futura, insomma, dove parleremo dell'impegnativa di cura domiciliare, che è un altro fronte e che spesso la gente non sa che esiste, oppure pensano che magari hanno l'indennità di accompagnamento e allora non hanno diritto all'altra impegnativa di assistenza domiciliare, se hanno di cura domiciliare, se hanno una persona non autosufficiente a domicilio. Ecco. In realtà le due indennità si possono sommare, ma insomma adesso vogliamo trattarle uno alla volta. La cosa importante che lei ha detto è che le persone non sanno, certo. Perché si dà ovviamente per scontato che se una persona versa in certo stato, fatto un iter, venga automaticamente dato tutto quello che può essere dato. Non è così. Non è così. Noi abbiamo una campagna che chiamiamo la campagna dei diritti inespressi, e cioè ci sono tutta una serie di aiuti, c'è una rete anche di servizi, sia, insomma, per quanto riguarda l'assistenza, ma anche per esempio per dei diritti che l'INPS potrebbe dare, per degli aiuti. Però noi li chiamiamo diritti inespressi perché l'INPS non ti manda a casa una letterina, e neanche l'ULSS, devi essere tu, il cittadino, che deve essere informato e che chiede. Su richiesta, certo che vengono dati, per cui in questo senso noi abbiamo pensato, insomma, di fare questi incontri di informazione per dire al cittadino, insomma, ci sono questi aiuti. Non riesci, noi ci siamo, ecco, nel fornire le informazioni. E infatti vedrete nelle nostre slide, io partirei, insomma, subito col dire che la cosa fondamentale è la valutazione dello stato di salute. Quindi vediamo il primo schema. Sì, questa è, ecco, facciamo velocissimi perché non voglio che Antonella proprio parli. La valutazione dello stato di salute, e quindi la valutazione e la relativa certificazione di uno stato di invalidità, che può essere di vario tipo, no? Con percentuali anche diverse,
E qui ci troviamo, e ci sono 3 tipologie di problemi di salute, li vedete qui ben descritti. Sono nella parte più scura, praticamente scura problemi di salute legati all'attività lavorativa, ecco. quelli generici anche, e quelli assicurati, con soggetti assicurati l'INPS. Sì, allora noi le abbiamo messe perché è giusto che l'informazione sia completa, però quello di cui ci occuperemo oggi è quella centrale, ed è i problemi di salute generici, dove l'ente preposto è l'ULSS, che fa la valutazione medica, e per l'erogazione economica c'è l'INPS. Abbiamo lasciato però anche indicato l'INAIL, che è quello che riguarda soprattutto le invalidità e le patologie che ritroviamo negli ambienti di lavoro, la diciamo molto semplice per capire, oppure l'altra che è anche quella un'invalidità pensionabile e che riguarda i problemi di salute generici però in soggetti che provengono dal mondo del lavoro, quindi assicurati dall'INPS. Queste sono le 3 grandi fonti, diciamo. Noi però ci occupiamo della centrale. Volevo passare alla slide successiva. Quindi il riconoscimento invalidità ecco, in qui percentuale. l'abbiamo messa perché così la gente il cittadino possa vedere che esiste tutta la valutazione dell'invalidità si fa in base a delle tabelle già, insomma, che sono state già precostituite, ed è in base a un punteggio rispetto alla malattia e alla patologia che uno ha. Può avere anche più patologie. Vedete che fino a un 33% non si è invalidi, quindi non si ha diritto a niente. Dal 34% in poi c'è tutta una gradualità. Diciamo che quello di cui insomma, noi trattiamo soprattutto insomma, oggi è quell'invalidità, e la tratteremo anche in futuro quando parleremo di impegnativa di cura domiciliare, è l'invalidità che va dal 67% al 100%, perché lì dentro è proprio una non autosufficienza e ci sono anche, si ha diritto anche a alcuni aiuti proprio economici, mentre nella prima parte questo non sempre c'è, o sono altri insomma gli interventi che si possono fare. Ecco. Quindi non entriamo nello specifico di ogni percentuale, ma è proprio per far capire come questo. Qui sta la complessità, ma anche in fondo l'elemento di tutela ed eventualmente di aiuto. Ecco. Io davvero mi fermerei qui per la mia... E allora passiamo subito al riconoscimento dell'invalidità civile, che entra proprio nello specifico. Vediamo di spiegarlo. Ecco, questo discorso dell'invalidità delle percentuali, per chiedere, perché è una cosa che magari può interessare molti, è una valutazione oggettiva. E quindi tanto qui quanto a Catanzaro, quanto a Padova, Verona, Treviso è la stessa, perché ci sono dei parametri obiettivi che vengono presi in considerazione, o potrebbe variare? Perché poi entrano anche in gioco a volte in parallelo delle assicurazioni, no? Che alcuni possono fare. No, la valutazione è oggettiva, nel senso che ci sono delle tabelle che indicano il livello di la tipologia di invalidità e della patologia, e poi di conseguenza anche il grado della patologia, il grado di invalidante di questa patologia. Ecco, per capire un po' la questione, molto spesso si sentono delle campagne no, in TV o nei media dove viene riconosciuta, non so, per una patologia la possibilità di avere l'invalidità. In realtà non è così. È che quella patologia rientra nelle tabelle e in base al grado invalidante di quella patologia potrebbe essere riconosciuto poi una percentuale che può dare diritto o meno ad una prestazione. Quindi non è che quando si parla di un'invalidità specifica quella dà sempre diritto ad una percentuale, ma viene stabilito in base al grado di invalidante, e questo è uguale, diciamo, per tutto il territorio nazionale, quindi sono delle tabelle precostituite. Dopo ovviamente parliamo di commissioni e lì insomma si entra un po' nello specifico, però dovrebbe essere un informato. Esatto. Allora, il riconoscimento dell'invalidità civile che cos'è?
Ok, il riconoscimento dell'invalidità civile appunto è riconoscere un grado di invalidità determinato da una specifica patologia, possono essere anche più patologie. E la valutazione è complessiva, a differenza dell'INAIL che si possono sommare le varie patologie, no? il grado invalidante di ogni patologia, qui viene fatto sempre una valutazione complessiva, quindi viene tenuto conto dell'intero stato di salute. Innanzitutto diciamo che la domanda può essere fatta a partire dal neonato fino all'anziano, al grande anziano, quindi riguarda tutta la popolazione, e poi appunto viene determinato in base alla tipologia di invalidità. Legata al riconoscimento dell'invalidità c'è anche lo stato di handicap. Questo riconosce, ecco qua, quindi vediamo la parte destra, qui dice invalidità, cecità civile, sordità civile, handicap e disabilità. Esatto, mentre cecità e sordità comunque sono domande che vanno avanti, diciamo, per una patologia specifica. L'handicap, la disabilità, non posso avere il riconoscimento se prima non ho fatto una valutazione dell'invalidità, perché in base al grado poi alla percentuale posso avere riconoscimento della legge 68, che è quella del collocamento mirato per chi è in forza lavoro, oppure l'handicap, che è uno stato, un ulteriore riconoscimento di stato di invalidità che però dà dei benefici che sono più riferiti alla vita sociale, non so, che possono essere i permessi, la legge 104, no? Certo, sentiamo parlare di questi elementi. Ecco. Per quanto riguarda, vabbè, la cecità può essere fatta nel momento in cui una persona perde un grado importante di vista. Mentre la sordità, lo voglio specificare perché appunto trattando in questa trasmissione la fascia, diciamo, dai 67 anni in poi, molto spesso anche i medici erroneamente indicano sordità sul certificato. In realtà la sordità viene determinata tale quando insorge prima dei 12 anni di età e si parla di sordità totale. Per l'ipoacusia derivante da patologie o da ipoacusia senile rientra nella sfera dell'invalidità civile, quindi non è, anche se un anziano diventa sordo completo, non si fa una valutazione per sordità, ma sempre per invalidità civile. E rispetto alla tabella che abbiamo visto prima, anche se non raggiungo un grado importante che poi mi dia riconoscimento ad una prestazione anche economica, già a partire dal 46% posso avere delle esenzioni per l'acquisto delle protesi. Quindi in questo caso, quando si deve acquistare l'apparecchio acustico, facendo domanda di invalidità civile, anche con una percentuale molto bassa, può essere poi chiesto il contributo economico per l'acquisto, appunto, che può essere l'apparecchio acustico, ma il busto oppure altri supporti necessari, insomma, all'assistenza degli anziani. Allora, come si chiede l'invalidità civile? Quindi il certificato sostanzialmente. Il certificato, allora partiamo da questo. Innanzitutto è necessario avere un certificato medico che viene redatto solitamente dal medico di base, che è un medico certificatore, ma non solo. Noi come patronato, il nostro medico legale è un medico certificatore, per cui assistiamo anche l'utenza da questo punto di vista. Eventualmente si può chiedere anche l'assistenza di un patronato anche per redare il certificato necessario alla domanda di invalidità. Ovviamente deve essere supportato da documentazione sanitaria, possibilmente recente, non superiore ai 6 mesi. Sempre per la fascia anziana molto spesso non si hanno patologie che determinano un'invalidità, ma c'è un deconimento cognitivo o fisico. In questo caso bisogna avere una relazione geriatrica recente per poter poi dare possibilità alla Commissione di fare una valutazione che sia corretta. Quindi sempre di base si parte con una prescrizione, no, bisogna che sia valutato lo stato, certo, prima con visite per specialistiche, poi il medico reda il certificato
indicando appunto i dati anagrafici che sono essenziali e compilando poi le varie parti, le patologie e il tipo di infermità. È importante che la compilazione sia precisa e puntuale, perché poi la commissione molto spesso si rifà a quello che scrive il medico. Vediamo okay. certificati anche molto scarni. Suggerirei insomma di essere più dettagliati, appunto perché poi difficilmente stanno lì a scartabellare, no? Quando sono alle visite medico-legali, insomma diventa un po', diciamo che tutto aiuta se è presentato in modo completo e corretto, ecco. E poi il medico di base invia, o il medico certificatore invia il certificato, ma questo non significa che la domanda è stata presentata. Molto spesso le persone vengono al patronato con un certificato scaduto, il certificato poi lo vediamo ha una validità di 3 mesi, perché pensano che l'invio telematico del medico sia, diciamo, la richiesta effettiva. Invece bisogna poi inoltrare un'ulteriore domanda attraverso i patronati oppure attraverso il cassetto del cittadino, se è in possesso dello SPID e può accedere al proprio dello SPID o degli altri strumenti che ti consentono. Allora facciamo così, questo è un altro step importante, perché altrimenti siamo arrivati alla prima fase, medico dà questo certificato compilato, esatto, e il medico lo invia. Esatto. Attenzione, non finisce tutto qui, c'è un'altra fase, quindi dovete prestarci attenzione per forza. Abbiamo la pubblicità, io vi aspetto tra pochissimi secondi, sempre sul canale 19. Allora, stavamo discutendo l'importanza di rispettare tutte queste procedure, che non è semplice, assolutamente. Perché se passano i 90 giorni, e qui vediamo la slide successiva, domanda di riconoscimento di invalidità, non si può più presentare la domanda, bisogna cominciare da capo. Come funziona? Esattamente, bisogna chiedere un nuovo certificato, perché questo non è scaduto. Allora il medico l'ha mandato, però il cittadino deve fare la sua parte. Esattamente. Cioè cosa deve fare? Vediamo. Deve rivolgersi a un patronato o, come dicevo prima, se è in possesso degli accessi per entrare nel proprio cassetto, però sponsorizziamo l'attività del patronato, perché poi dà anche tutta una serie di assistenza che va al di là della presentazione della domanda. E appunto il certificato, l'invio poi della domanda, alla quale devono essere inserite tutta una serie di dati che poi sono determinanti al riconoscimento o meno della prestazione, nel senso che si conclude l'iter senza dover poi riprendere in mano nel caso in cui la commissione dia esito positivo. Quindi il codice IBAN, i dati anagrafici, i dati reddituali vengono già inseriti in questa domanda a completamento dell'iter, perciò è necessario insomma fare anche questa fase in modo corretto entro 90 giorni dall'emissione del certificato. Okay. Un'altra cosa, nel certificato può essere anche chiesta la visita domiciliata nel caso in cui la persona invalida possa avere delle controindicazioni nello spostamento, quindi il medico che reda il certificato lo può già indicare affinché poi la visita possa essere fatta al domicilio e non presso le strutture USL. E come abbiamo detto, appunto, attraverso l'attività del patronato viene poi fatto l'invio della visita. Cosa succede dopo? Allora, succede che una volta inviata la domanda, l'USL nei tempi, e purtroppo qui devo dire che sono diventati anche tempi molto molto importanti, nel senso che non c'è una tempestività nel richiamo, nel dare l'appuntamento per l'invito a visita, a parte per le patologie oncologiche per cui vengono rispettate delle tempistiche brevi, appunto per la tipologia della patologia, ma per tutte le altre casistiche siamo arrivati anche 6-7 mesi prima fa tempo della a peggiorare la convocazione situazione alla visita.
arrivati al giorno in cui appunto si va all'appuntamento, viene comunicato attraverso una mail, un messaggio telefonico o una lettera, una raccomandata, in cui si invita appunto a presentarsi e dove viene anche specificato cosa portare. È necessario che a questo appuntamento si vada preparati con la fotocopia di tutte le certificazioni mediche in possesso, il documento di identità, perché poi questi documenti vengono lasciati all'USL e fa parte poi della propria Certo. documentazione sanitaria, che rimane anche per eventuali aggravamenti successivi. E una volta fatta la valutazione, la Commissione provvede a inviare un certificato, un verbale di presato dell'invalidità, dove verrà specificato appunto la tipologia di riconoscimento, che poi abbiamo visto può essere parziale, totale, in base appunto al grado di invalidità. Quindi c'è tutta una documentazione che deve essere portata, no? Tra l'altro, quindi viene schematizzata in modo che ci si renda conto di sì, che documentazione avere. La documentazione in genere appunto sono il documento di invalidità, la tessera sanitaria, il certificato che è stato rilasciato dal medico di base, e poi la documentazione sanitaria, quella che ha permesso al medico di compilare il certificato. Quindi ho detto che deve essere il più recente possibile, il più completa possibile, che riguardi tutta la sfera sanitaria del paziente. Ma quando voi scrivete nell'ultima parte, vanno indicate tutte le patologie e i problemi riguardanti il vivere quotidiano, difficoltà di deambulazione, incontinenza, difficoltà a lavarsi, vestirsi, chi lo scrive? Questo è il medico specialista, per questo io suggerivo una visita geriatrica, perché la visita geriatrica fa tutte queste valutazioni. Una persona giovane in genere fa domanda di invalidità perché si trova in una condizione invalidante dettata da una patologia. Un anziano molto spesso non ha una patologia specifica, ma una condizione, uno stato di decadimento che appunto va ad investire questa sfera, la sfera cognitiva e la sfera che riguarda lo stato fisico. E l'incontinenza, la deambulazione, la difficoltà nel compiere gli atti quotidiani rientrano in questa sfera. Ma uno lo deve fare perché gli viene in mente di farlo? Perché è necessario per la valutazione. Certo, quindi il medico lo dice, guarda di andare dal geriatra. Io penso uno che non è addetto ai lavori, che non sia un medico, che non sa neanche che il geriatra può risolvere. Certo che sì, perché il medico altrimenti, anche se conosce il paziente da 20 anni, che l'ha in cura da sempre, difficilmente anche lui ha bisogno di un supporto. Quindi perché il medico geriatra ha dei parametri di valutazione, il medico di base normalmente non lo fa questo tipo di valutazione, a meno che non abbia una specializzazione in materia, però appunto è necessario che sia ben documentata, soprattutto appunto quando non ci sono patologie specifiche ma determinati da un decadimento cognitivo e fisico. È ovvio che poi rientra tutto, perché normalmente poi un anziano ha problemi, il diabete, la pressione o anche patologie, poi deve essere tutto documentato in modo dettagliato. È importante, ripeto, che sia il certificato redatto in modo corretto e preciso, proprio per evitare che si tralascino delle condizioni che poi sono determinanti, perché ad esempio, e lo vediamo anche più avanti, il grado di invalidità determina poi anche la possibilità o meno di avere un aiuto economico. E questa è la cosa sostanziale. E questo è determinante. Qui abbiamo la visita che voi schematizzate. Sì, come dicevo prima, la commissione medica che prende in carico la domanda avrà cura poi ad analizzare tutti questi elementi che sono stati forniti dal medico di base, attraverso il certificato e attraverso la documentazione che poi il paziente porta alla commissione. Ripeto, deve essere
la fotocopia del documento d'identità, il codice fiscale e tutta la documentazione fotocopiata, perché poi devono trattenerla all'USL, altrimenti poi deve lasciare lì l'originale, non ha più documentazione in suo possesso, quindi è importante che ci siano le fotocopie e in base a tutti questi elementi viene appunto stabilito qual è la commissione medica dell'USL che fa questa valutazione. Certo. Non è il medico di base o altro, è la commissione. Quindi c'è un verbale definitivo della visita, esatto, che viene approvato dalla commissione medica e viene inviato dall'INPS al richiedente. Esattamente, ci sono più passaggi perché c'è la commissione medica superiore dell'USL, dell'INPS, che poi determina, poi avvalla, diciamo, quanto stabilito dalla prima commissione. C'è un iter appunto per determinare, allora, perché c'è una fase provvisoria e una fase definitiva. La fase provvisoria è quella della prima commissione che determina un grado di invalidità e quindi viene inviato un verbale provvisorio che poi deve essere avvallato dalla commissione medica superiore, appunto una seconda valutazione che al 99,9% conferma quanto stabilito dalla prima commissione. Quindi è la fase definitiva, quella poi del riconoscimento della prestazione o meno. Abbiamo i benefici economici, che sono quelli che sostanzialmente per i quali uno va ad avviare tutto l'iter per lo più, no? Esatto, abbiamo visto all'inizio con le slide ad inizio della puntata dove c'era specificato il grado di i vari gradi di invalidità. Nello specifico, sempre nella sfera anziana, però bisogna dare delle indicazioni ben precise. Allora, al compimento del 67° anno di età viene fatta una valutazione diversa rispetto a quella che viene fatta dai 18 ai 67, perché le fasce, diciamo, di riconoscimento della prestazione si divide in 0-18 per, diciamo, una valutazione per un'indennità di frequenza che è data ai minorenni in sostanza, e dà una specifica tipologia di valutazione. E quella dell'età adulta dai 18 ai 67, dove si determina che lo stato di salute possa condizionare comunque la vita lavorativa e sociale di una persona, per cui è riconosciuto un grado, un beneficio economico a partire da quella che noi diciamo invalidità parziale, ossia dal 74% al 99%. Okay? È però determinata da un limite di reddito. Se ho un reddito che non supera, adesso non dico le cifre corrette, ma intorno ai 5.000 euro più o meno, poi ci sono delle ovviamente cifre ben specifiche che vengono aggiornate di anno in anno, e adesso sto dicendo una cosa un po' generica, comunque intorno ai 5.000 euro, e al di sotto di questo reddito viene riconosciuto un'invalidità che per il 2024 è di 333 euro. Per gli ultra 67enni invece non viene riconosciuto alcun beneficio economico né con l'invalidità parziale né con l'invalidità totale, cioè nemmeno se ho il 100%, perché si ritiene che poi dai 67 il decadimento non sia poi non vada a incidere sulla vita sociale e lavorativa, ma sia determinato da patologie derivanti dall'età, quindi con un altro termine di valutazione. In questo caso agli ultra 67enni dal punto di vista economico viene riconosciuto solo l'accompagnatoria. L'accompagnatoria non è una domanda specifica, perché molto spesso ci dicono, quando vengono ai nostri sportelli, ma non avete fatto domanda di invalidità? No, la domanda di invalidità è unica e il grado di valutazione che è diverso, perché c'è il 100% e l'accompagnatoria che è il massimo grado di riconoscimento. Perciò l'invalidità totale al 100% dà diritto sempre all'assegno di 333 euro per il 2024 dai 18 ai 67 anni, se il reddito in questo caso è superiore ai 17
non supera i 17.800 euro, mi sembra, anche qui la cifra non ce l'ho corretta, certo. però poi agli sportelli l'indicazione la danno corretta, ma il 67enne no. Il 67enne anche con il 100% questo importo non viene riconosciuto, deve avere l'indennità di accompagnamento. Ma se il 67enne è diventato sordo? Se il Faccio 67enne l'esempio, o non vede più niente, o non riesce più a... No, sono altre tipologie. La sordità del 67enne abbiamo detto che rientra nella sfera dell'invalidità e anche se è sordo totale, però questa sordità non determina una condizione che sia totalmente invalidante, e differenza della cecità invece, che diventa certo. invalidante, quindi lì la prestazione viene riconosciuta indipendentemente poi anche dall'età, ok? Mentre per la sordità non è così invalidante, per cui loro possono ottenere uno sgravio per l'acquisto degli apparecchi acustici, eccetera. ma non possono magari avere l'indennità di accompagnamento anche se sono completamente sordi, perché poi l'indennità di accompagnamento viene valutata sugli atti quotidiani della vita. Perfetto. Allora interrompo un attimo che abbiamo la pubblicità, eccolo qua, l'indennità di accompagnamento la vediamo qui, facciamo così, la descriviamo bene dopo la pubblicità, questa indennità di accompagnamento, bene. Quindi aspettate un pochino, poi torniamo insieme, pochi secondi. Allora torniamo adesso un po' all'indennità di accompagnamento, questo contributo economico, no, che viene dato, spieghiamolo un attimo rapido, eccolo qua. Quindi dicevamo appunto che l'indennità di accompagnamento è il massimo grado di invalidità e viene riconosciuto ovviamente non solo agli ultra 67enni, ma a chiunque abbia una patologia che influisce negli atti quotidiani della vita, talmente invalidante da non rendere più possibile gli atti quotidiani della vita. E non è legata a nessun reddito, a differenza dell'invalidità, dell'assegno di invalidità civile, che sia parziale che totale, comunque è legato ad un reddito minimo o massimo, insomma, da non superare per l'erogazione. L'indennità di accompagnamento è a prescindere dal reddito e viene appunto riconosciuta a tutti i cittadini italiani, cittadini stranieri comunitari ed extracomunitari, purché in possesso di un permesso di soggiorno almeno della durata di un anno. Questo per quanto riguarda tutte le tipologie di invalidità, quindi viene riconosciuta a tutti i cittadini. Ecco, una cosa, i 3 requisiti, dice che l'impossibilità di deambulare senza un accompagnatore, oppure l'incapacità di compiere gli atti quotidiani della vita, quindi può essere che uno non sia capace di spostarsi, però magari riesce a mangiare, fare, ha sempre è lo stesso discorso, oppure cioè alternativo? Allora, gli atti quotidiani della vita vengono intesi come proprio gli atti basilari, alzarsi dal letto, l'igiene personale, il poter provvedere anche all'alimentazione in modo autonomo, perché una persona può essere anche in grado di nutrirsi, no? Ma ha una patologia tale per cui non è in grado di alzarsi dal letto, certo, di di provvedere a quei gesti quotidiani, quello di poter provvedere all'igiene personale in autonomia senza avere poi un accompagnatore. Stessa allora, cosa per tipologie invece di malattie che colpiscono la sfera cognitiva, dove magari fisicamente una persona sembra assolutamente in salute, però poi la demenza senile sappiamo insomma che è devastante da un punto di vista cognitivo e psichico, per cui una persona completamente disorientata, apparentemente in salute, però non è in grado allo stesso modo di provvedere alla quotidianità. Certo, allora vediamo un po' gli importi per 12 mensilità di questa indennità di accompagnamento, no? Esatto, quindi a differenza di quello che abbiamo detto prima, che la pensione di invalidità civile viene riconosciuta per 13 mensilità ed è un importo che viene erogato fino ai 67 anni. Quindi vediamoci anche, ecco, mostriamo un attimo la slide successiva, che è quella della pensione di invalidità che sta spiegando, eccola qua la differenza, eccola qua. Esatto,
e che è comunque legata a un reddito, sono 19.400 appunto per il 2020 per quanto riguarda l'invalidità totale, mentre l'invalidità parziale è un grado di invalidità, è una percentuale economica più bassa. L'indennità di accompagnamento non è mai legata al reddito personale, quindi indipendentemente da quanto sia il valore economico di una persona, che può essere la pensione o redditi da lavoro se ancora in attività lavorativa, non è legata a nessun reddito. E vediamo qui le varie tipologie. L'indennità di accompagnamento riconosce un assegno di 598 euro. Andiamo a quella slide precedente, quindi, che ci mostrava gli importi. 12 mensilità. L'indennità di accompagnamento per ciechi, anche questa non legata a nessun reddito personale, viene data indipendentemente dalle proprie capacità economiche, è di 978 euro. L'indennità speciale per ciechi parziale è di 221 e l'indennità di comunicazione per sordomuti è di 263, che però, ripetiamo, per quanto riguarda i sordomuti sono nello specifico chi è stato dichiarato sordomuto prima dei 12 anni di età, quindi non per ipoacusie subentrate con l'età, successivamente all'età. Qui c'è un'altra cosa opzionale interessante, indennità e pensione, state facendo una comparazione, le due diverse remunerazioni possono essere disgiunte. Esatto, come dicevamo prima, un anziano non autosufficiente dove è stato riconosciuto un grado di invalidità al 100%, purtroppo non viene riconosciuto, per quello che dicevamo prima, nessuna indennità economica, mentre l'indennità di accompagnamento, che non è una pensione, appunto è un'indennità, viene riconosciuta anche all'ultra 67enne, perciò c'è questa differenza che è legata all'età e anche al reddito in possesso del richiedente. Perciò questa è la differenza sostanziale tra indennità e pensione di invalidità da un punto di vista, diciamo, del riconoscimento economico della prestazione. Poi, per quanto riguarda le agevolazioni, che si sposa, diciamo, alla domanda di invalidità e la domanda di riconoscimento dell'handicap, l'abbiamo accennato prima, oppure appunto questo dà delle agevolazioni per quanto riguarda la richiesta, la legge 104. La legge 104 dà la possibilità di avere tutta una serie di agevolazioni che possono essere dal tagliando per la macchina, per i parcheggi con handicap, appunto, ai permessi della legge 104 che possono tradursi, allora, se in età lavorativa possono essere chiesti per se stesso, mentre possono essere chiesti anche per il familiare invalido. Per quanto riguarda le due tipologie, ci sono i permessi, 3 giorni di permessi mensili che possono essere riconosciuti ad una gamma, diciamo, di familiari che arrivano fino al terzo grado degli affini, quindi parenti diretti e anche affini, e dà appunto la possibilità di avere 3 giorni mensili con un parente, appunto, con un parente, e i permessi sono retribuiti dall'INPS, perciò il lavoratore che ne fa richiesta non ha nessuna perdita da un punto di vista né economico né contributivo, perché sono coperti da contribuzione figurativa. E con la 104 invece, oltre ai permessi, può essere chiesto anche un congedo biennale. In questo caso viene riconosciuto solo ai parenti diretti, fino a fine al secondo grado, però se conviventi e se non sono presenti poi nessun'altra tipologia di parentela prima di grado, diciamo, superiore, e in questo caso sono 2 anni retribuiti per chi convive con la persona invalida. E i permessi possono essere chiesti se la persona stessa è invalida, quindi per se stessi, o per un familiare. Il congedo è solo però per un familiare se convivente. Questi 2 anni appunto sono coperti economicamente, vengono pagati dall'INPS e hanno copertura contributiva, quindi da un punto di vista, diciamo, contributivo ai fini pensionistici non si perde la posizione, ovviamente, per i lavoratori e non per chi non... Esatto.
E poi ci sono anche altre tipologie dopo da chiedere appunto agli sportelli, anche del CAF, perché riguardano sia sgravi fiscali che agevolazioni IVA per l'acquisto delle macchine o per dei contributi specifici in base insomma alle necessità. Qui noi vediamo l'ultima ognuno. slide, che sono tutte le sedi dello SPCGL presenti sul territorio, quelle principali, quindi potete prendervi anche giù nota, intanto la regia le tiene là. Ivana Fogo, quali sono gli luoghi preposti per andare a chiedere informazioni, che magari le persone si mettono anche un po' nel dubbio, ma dove vado? Devo andare, perché al CAF no, vado all'Inca, vado allo SPID, dove vado? Beh, allora, per quel che riguarda la nostra organizzazione, tutti e tre. Un'informazione comunque insomma la si trova, sì. Noi diciamo, noi siamo dello SPI, diciamo lo SPI perché naturalmente ci rivolgiamo agli anziani che possono anche avere la pensione che viene rivista completamente, quindi voi vi accorgete che manca un passaggio, per esempio. O lì, oppure quando vengono proprio, magari vengono per un'altra ragione e hanno questo tipo di problemi. Comunque quando si va in una sede SPI, se si ha un problema, chiedere, che la persona che accoglie sa sempre dove indirizzare. Ecco, quindi le nostre sedi SPI, noi adesso stiamo anche cercando c'è sempre accoglienza, questa c'è sempre stata in tutta la regione, in alcune province in un modo e in altre in un altro modo, ma insomma l'accoglienza c'è sempre. Ci stiamo anche un po' attrezzando per avere degli sportelli specifici per questi problemi, che sono proprio problemi anche di carattere sociale, e quindi alle nostre accoglienze, all'Inca, i nostri patronati Inca, lì vedete c'è tutto l'elenco, no, dei patronati Inca provincia per provincia, al CAF per altri ragionamenti, naturalmente per altre tipologie, ma insomma comunque noi sappiamo sempre dove indirizzare. In alternativa naturalmente al medico di base, insomma, se si vuole avere qualche informazione. In realtà, per quanto riguarda tutti i problemi, no, ma lo vedremo quando faremo la trasmissione sull'impegnativa di assistenza domiciliare, di cura domiciliare, io dico anche, se proprio uno si vede perso, piuttosto di arrivare a determinati gesti, perché insomma queste sono le cose che vediamo, che sono quelle che ci colpiscono quando poi dentro nelle famiglie succede di tutto, che si rivolgano ai servizi sociali dei comuni anche, no? Uno invece di compiere gesti disperati o disperanti, rivolgersi in caso ai servizi sociali. Sto parlando naturalmente di situazioni drammatiche, ma nel nostro caso, nelle nostre sedi, sia quelle provinciali, sia noi abbiamo un'organizzazione che presidia tutto il territorio. Certo, sì, infatti. Le sedi provinciali, le sedi mandamentali, i pensionati fanno anche dei presidi, li chiamiamo, no? Cioè magari un giorno a settimana si trovano in un determinato luogo, che comunque si trovano anche nei nostri siti le indicazioni, c'è sempre qualcuno che si farà di tutto per dare le indicazioni, se anche la persona non conosce perfettamente, perché anche noi non conosciamo, infatti ci siamo avvalsi oggi di Antonella, che è espertissima, insomma, no? Esatto, noi siamo giunti al termine, che è stata bravissima e ha semplificato le cose, perché prima della trasmissione diceva e ha semplificato, tagliato per farvi capire a sommi capi quello che c'è da fare, per cui è meglio sempre, lo so, bisogna fidarsi degli esperti, perché purtroppo dopo si incappa in termini, scadenze, carte che non si hanno, certificazioni, diventa problematico. Anche la stessa certificazione medica abbiamo visto che deve essere alquanto dettagliata. Certo. Grazie di essere state qui con noi, veramente gentilissime come sempre, ci avete illuminato in un capitolo che è abbastanza complesso, perché quando bisogna fare delle domande eccetera anche c'è l'emotività che entra in gioco, quindi è un altro aspetto importante. Grazie Ivana Fogo, Dipartimento Sociosanitario SPCGL del Veneto, come sempre presente in questi casi. Antonella Franceschin, segretaria SPCGL di Padova, per la sua precisione e dettagliata estremamente nel raccontarci i vari passaggi. Rivedete la puntata perché è interessante, però soprattutto rivolgetevi alle sedi SPI che vi abbiamo mostrato. Buon proseguimento, a presto.